Sotto rende l'attualità in cui eseguite e conseguenze di abbro d'assassinio contro Ivan Colonna. L'inchiesta avanza, l'aggressore che è sempre in guardia vista parla donna di un motivo religioso. Intanto Gilles Simeoni domanda la creazione di un'inchiesta parlamentare in cui la partecipazione degli eletti dell'Assemblea di Corsica. Buonasera a tutti. In dei scani della Direzione Generale di Segurità Interna, Franchi Longabé e più preciso Nantaivati, l'aggressore di Ivan Colonna riconosce l'aggressione, giusto appunto, ha spiegato che la vittima aveva insultato Bruvetta, nega aver preparato l'assalto che secondo lui una nonna da chiber in un'azione terrorista. Gilles Simeoni stasera domanda la creazione di una commissione d'inchiesta parlamentare. Femo punto in questa inchiesta in cui Dominique Moret. La Guardia Vista continua a Levallois Perret a Franchi Longabé. L'aggressore di Ivan Colonna è stato trasferito su dopo mezz'ora nella Direzione Generale di Segurità Interna. L'affare essendo qualificato di terroristo, l'audizione pone durante 96 ore. Su enti parecchie informazioni, l'aggressore e la vittima avevano buone relazioni. Eppure, in Guardia Vista, Franchi Longabé aveva detto che d'intesa Ivan Colonna di «Je crache sur Dieu» sarebbe accaduta solo in un luogo chiamato dai prigionieri le Gourbi-Corse. È mutto un sindicalista di Apridio d'Arles. On a visto nous de conosci i luoghi e persone. Les Gourbi-Corse, c'est comme une petite salle qui peuvent se rencontrer entre eux, qui peuvent cuisiner. Il y a des caméras dans cette salle. Est-ce qu'il y a un traitement particulier des DPS dans la prison centrale d'Arles? Non, vu que les DPS comme Colonna et Longabé, ils sont dans une détention classique, donc ils ont le droit d'aller en promenade, d'aller en sport. Ils ont droit à tout comme les autres détenus en détention classique. Il n'y avait pas de traitement particulier, sauf lors des fouilles, tout ça, c'est tout. Quels étaient les rapports entre Ivan Colonna et Franchi Longabé? Les deux, ils se côtoyaient souvent, ils faisaient du sport ensemble, donc il n'y avait pas d'altercation entre les deux jusqu'à présent. L'inchiesta è aperta per pro l'assassinio in lei con un'impresa terrorista, ciò che è contestato da Rivesa. Per l'avvocato, l'aggressore e la vittima si saranno scontri a sbaglio in una sala di sport, una sala filmata. Comment est-ce qu'on explique que si c'était filmé, l'intervention a pris autant de temps, l'intervention des gardiens pour venir porter secours à Ivan Colonna? Parce que la caméra, elle ne reste pas fixe sur chaque salle d'activité. C'est mobile, ça bouge tout le temps. Comment est-ce que vos collègues ont appris qu'il y avait eu une agression? Il y avait une agression parce qu'au moment que la caméra elle retourne de l'autre côté, et en même temps, Longabé, il a appelé pour sortir. Et en même temps, les collègues, ils étaient en direction de venir dans la salle d'activité où ils se trouvaient les deux. Et quand il est sorti, qu'est-ce qu'il a dit? Là, je ne sais pas qu'est-ce qu'il a dit, vu que je n'étais pas présent. La difesa di Ivan Colonna non ha mai creduto che il cliente avesse potuto impropriare o Bruvetta, come la salletta rimane in stampa. Di modo generale, i nazionalisti hanno parecchi dubiti. C'è troppo a fare con Banumica, non abbiamo nessuna confidenza nell'inchiesta amministrativa che deve essere messa in ballo, nessuna confidenza. Sappiamo che in cui i giudici antiterroristi sono parecchi anni e ancora così non può mica essere sicuro della sua indipendenza. Dunque ciò che domando oggi è di mettere in piazza subito una commissione d'inchiesta composta a tempo di parlamentari, deputati, senatori ed eletti della collettività di Corsica. Questa domanda scontra tre difficoltà. Uno, i commissioni non sono mica mischiati e non accettano mica i consiglieri territoriali. Due, siamo in fin di mandato, l'assemblea è per compia. Infine, i commissioni rispettano il principio di spiccatura di poteri. Il Parlamento non si mischia mica delle inchieste giudiziarie. Ivan Colonna è sempre tra la vita e la morte. I autori hanno davanti esame noi e per vedere se lo giorno danni de o Gerbelo, femo punto in Marseille, in Cuba, in Marc-Antoine Renucci. Informazioni noi continuano di Gasca in conto allo stato di salute di Ivan Colonna. Un punto medicale è stato realizzato dai dottori sto dopo mezz'ora. Si può dire che non c'è mica veramente migliorazione da sua situazione. Ivan Colonna è sempre in questo stato di
coma post-anoxi che si aspettano sempre gustazioni definitive per sapere se c'è o mica lesioni in due cervello. Stamane abbiamo potuto parlare all'estero in cui certi parenti e amici di Van Colonna sono giunti in Marcoresir e sono sempre isolati in questo dopo mezzogiorno qui all'ospedale nord di Marseille. Ramitemo qui Marcoresir e oggi domani soprattutto i Van Colonna era appena ripreso. I dottori erano anche stati sorpresi, ferma dunque una speranza, ma questa speranza è più che incerta. Infine, dalla stessa maniera Garisir e torna previsto un punto medicale stasera tardi in Dasirat. O sostegno a Ivan Colonna e ai suoi si esprime sempre in caro, di pareti ad unide, fra i quali in questo momento in Naiaccio, davanti alla prefettura, dove vi ritroviamo in diretta. Stella Rossi, buonasera a voi. L'affare pare ingativisce, no? Buonasera Vrederi, l'affare si ingativisce mica, ma diciamo che di più simbolici. L'abbiamo detto stasera in Elcio c'è assai mondo, 300 persone o ancora appena di più fra Aiant ci sono assai civili, Aiant che abbiamo visto stamane nel porto di Aiaccio per bloccare il batteto della Corsica Ferris, ma di no associ che lottano tutto l'anno per il diritto di prigionieri corsi nazionalisti e avete dato a me due volte stata accesa davanti alla prefettura simbolica d'Aiaccio e assai ganti si salzano per Ivan Colonna in sostegno alla sua famiglia, avete non si ingaggiate mica la situazione, ma diciamo che stasera l'affare di più simbolico, ma si passa sempre in una bella ambiance, diciamo così. E poi si chiuderemo di sicuro a seguito di questo avvenimento in caso di noi Jan Benard Redu a Gamera altra mossa e qui a prima volta si scioglie all'isola a scoprire qui 300 persone sono unite Piazza Paoli a Diama dell'insieme di famiglia nazionalista e qui di noi mica tensione, canti e fuoco acceso. Stiamo assento barre di umere di un muncare. Ciò che è passato era assai importante per noi, tutti i Valanini, tutti i corsi di seguire stasera per sostenere la famiglia di Ivan Colonna e per far bene che siamo qui uniti e anche domenica c'è una manifestazione in corti, ma anche qui stasera all'isola. Imparemo con una delegazione si trova a Porto di Vastia PMP, un battello di sbarca stasera, studenti e militanti di Corsica Libera che vogliono di fatto impedisce forse l'ordine di giunta e il rinforzo dal continente, come era il caso ieri in 250 hanno scalato, o a telo giunta da Livorno. E poi a buon'ora stamane un'altra mossa, quella di USTC Marinari che ha fatto un'azione simile nel porto d'Aiaccio, non trovate solo 6 gendarmi, non 200 passeggeri, un'azione dunque più simbolica qui di noi. Un riporto di Jean-Philippe Mattei e Morgan Pluchard. Verso il settore di Mani, i marinari STC di Corsica Linea e la meridionale, in cui militanti di Corps in fronte, decidono di impedire un batteto di Corsica Ferris di Junge. A uso bordo 6 gendarmi e 5 camion di logistica regolare secondo la prefettura. 250 passeggeri aspettano di mettere in pedintara, pas certi l'azione smisurata. On est bloqué parce qu'apparemment sur les réseaux sociaux il y aurait une centaine d'Amburelles dans le bateau auquel nous sommes. Je demande totalement cette information. Il y a 6 gendarmes mobiles qui doivent être sur une mission qui ne me regardent pas. Pametesi a mezzo, i marinari si servono dell'imbarcazione di soccorso di un batteto di Meridionale e così che Omega Express ha lampato l'ancora. On comprend que ça pénalise les passagers qui sont à bord, on le comprend. Maintenant, il y a une cause noble à défendre. Il faut que les gens le comprennent aussi. Quand on défend une cause noble et qu'on a la raison avec nous, eh bien, c'est un combat qu'il faut mener tous ensemble. Dopo 7 ore, infine Omega Express giunge in porto. Una consente è stata trovata a prefettura in cui a proposta di USTC pone sorte solo i passeggeri ma mica i gendarmi, ma schiattano momenti di tensione. La consento è rispettato, se ne rallegra USTC. Noi siamo impegnati da una volontà di solidarietà, di sostegno a uno fratello in lotta e saremo qui e fermeremo qui sin tanto che l'hotel fermerà qui in Aiaccio.
A Privitura ha puntiato che a priorità era lo sbarcamento di passeggeri mica in missione. Il presidente di Corsica Ferries mica ha voluto fare commenti. Si non darà Omega Express in da serata in cui a bordo è forse di l'ordine. In questo contesto che la pronta a sapere domenica una manifestazione in corte di partiti nazionalisti ci saranno no rappresentanti di altre forze politiche non dall'isola e risposte in cui François Albert Bernardi e Emmanuel Rouillon. Erano 500 in corte, assai eletti e studenti nazionalisti, una manifestazione importante, a prima non 74, per domandare giustizia dopo l'aggressione di Ivan Colonna, sempre tra la vita e la morte. Allora, non ci sarà che nazionalisti domenica, on si sa, la soja o basta ci sarà per fare una diamma, a verità. La République, quand elle prend en charge un de ses administrés, un de ses citoyens, doit en assurer la protection. Et ce n'est pas ce qui a été fait. Et en ce sens, Avabast condamne le fait que Ivan Colonna n'ait pas été protégé. Ça s'arrête là. La Lega dei diritti dell'uomo è più contenuta. Benerà se non c'è mica in cima di una manifestazione avanti era scritto Stato francese assassino. Il est évident que nous sommes très attentifs, que nous souhaitions y participer et nous avons, nous, comme objectif pour cette manifestation-là, qu'elle puisse porter 2 messages essentiels, à savoir d'une part l'exigence de vérité par rapport à ce qui s'est passé pour Ivan Colonna, en soutien à la famille et puis pour la justice, le droit à la justice, à la vérité. Et puis deuxième message qui nous semble essentiel à porter, c'est évidemment le rapprochement des détenus. Per gli altri politici, poco un premio partito, nessuna decisione è stata avviata, a manca come dritta. Assai eletti contattati spiegano pure la gara nazionalisti manifestata tra delli, però aspettano che l'inchiesta si fissi. Non, je ne me manifesterai pas dimanche derrière des slogans dans lesquels je ne me reconnais pas forcément, mais ça c'est une question de forme. Ce qui doit rester, c'est au fond l'indignation très largement partagée et à laquelle je souscris, qui doit appeler désormais de la part de l'État des réponses claires quant au rapprochement des prisonniers. Nante rete sociali sono numerosi messaggi di sostegno per la famiglia di Ivan Colonna. Ebbene, hanno certe volte da politici lontani dai nazionalisti come Jean Zuccarelli, d'altre reti d'opposizione sarebbero approdo una commissione d'inchiesta parlamentaria, intanto un'inchiesta amministrativa da essere fatta. È una proposta che ha fatto oggi il presidente dell'esecutivo di Corsica. All'Inde, il resto dell'attualità, Emmanuel Macron ufficialmente candidato a un secondo mandato, l'ha fatto in una lettera pubblicata in stampa, così l'attuale presidente della Repubblica è oramai più che impegnato da un conflitto russo con l'Ucraina, una candidatura di sicuro che ha fatto reagire i politici non dall'isola. Il y a eu des avancées dans le domaine notamment de la reconnaissance du 5 mai ou le fait qu'un deuxième accompagnant peut accompagner un parent pour un enfant malade. Ce sont des choses importantes, mais il y a, c'est le sujet du moment en Corse, la nécessité enfin de régler définitivement la question des prisonniers. La rencontre n'a pas eu lieu. Nous le déplorons, tout le monde le déplore. Je ne suis pas là pour donner des bons points ou des mauvais points. Le fait est que la Corse n'a pas avancé sous ce quinquennat. Donc il va falloir enfin que les choses changent et cela incombe à toutes les parties de le faire. Que la Corse a besoin de régler des problèmes très profonds sur le plan social, sur le plan économique, sur le plan culturel, qu'il ne s'agit pas de faire de la revendication par plaisir, mais parce qu'il faut répondre à de réels problèmes. Et ça, Macron devra impérativement le comprendre, ce qu'il n'a pas fait au cours de son premier mandat. Il capitolo sanitario pass vaccinale è sospeso a partire dal 14 di marzo. Il primo ministro Jean Castex l'ha annunciato. La situazione si migliorerebbe e l'accesso dei commerci diviene inteso più libero e con pochi barrières. On devrait arriver, je pense, à voir le bout du tunnel et reprendre peut-être une vie normale. Retrouver une vie sociale et un peu plus de liberté, j'espère. Je pense que pour tous les restaurateurs et pour tous les gens du métier, c'est mieux. Parce que ça devenait compliqué de contrôler tout le monde. C'était des restrictions très strictes. Ça nous a fait perdre pas mal de clients. Les gens ils sortaient plus forcément. Il y avait quand même une peur qui régnait. On va se faire contrôler. Si le restaurateur ne contrôlait pas, mais est-ce qu'il y aura un contrôle
des forces de l'ordre. Donc il y avait quand même un climat un peu spécial qui régnait. E con questo noi subito a vostra emissione rivista. Buonasera a tutti.